TENSIONE Sono alto quanto basta per sfiorare il cielo con la testa e far degli orizzonti scorti da lontano, non altro che l'utopia dei miei passi, dei miei piedi ancorati al suolo. Vivo a metà, quasi letteralmente, in quanto, a dirla tutta, me la vivo un po' male e spesso credo di non viverla proprio, perché non esisto, credo. Vivo a metà, dicevo, metà nel cielo, metà nel sottosuolo. Marcio e marcisco, procedendo con fatica, con passi faticosi nel fango e stelle che si impigliano tra i capelli. Posso saltare, ma la gravità dei miei pensieri mi riporta a terra. Posso abbassarmi, ma poi mi viene mal di schiena. Così cammino teso, col mio incedere coatto, calpestando, ma lasciando le orme del desiderio che una cometa mi tra fuori il cranio e che il mio corpo sprofondi nella terra, senza realizzarlo. Intanto marcio, marcio e marcisco. E solo mi chiedo a sera, che non sotteso, ma disteso. La schiena sull'erba fresca e gli occhi alle costellazioni. Poi arriva il sonno e per un po' respiro il silenzio e rinasco alla luce del buio. Che al mio risveglio tornerò a sognare.